Eccoci, siete pronti per la nuova puntata della nostra storia? Viaggeremo nel tempo e parleremo di bambini e scuole paritarie. Poi parleremo anche di politica, quando la politica andava a scuola, cioè faceva proprio formazione. La seconda parte invece la dedicheremo ai giovani degli anni '80, alla musica, alle discoteche, alle feste, insomma a un'epoca che probabilmente adesso difficilmente si potrebbe replicare con le nuove tecnologie. E per ultimo, quando andremo fuori dalla fascia protetta abbiamo una chicca davvero particolare e anche un po' osé, ma tutto questo naturalmente dopo la sigla. Si è aperta così con la banda dei bersaglieri di Aviano la quarta festa del bambino, organizzata dalla Federazione Italiana Scuole Materne. Il Palaverde di Villorba ha ospitato oggi oltre 4.000 bambini, provenienti dalle scuole materne private di tutta la provincia. Sventolando coloratissimi fazzoletti, i bambini hanno intonato canzoni rivolte alla pace e agli altri principi religiosi. Con gli occhi sgranati hanno assistito ai giochi di prestigio del presentatore Marcello Cocchetto. Tra i presenti alla festa numerose autorità, tra le quali l'onorevole Lino Armellin, presidente provinciale della Federazione Italiana Scuole Materne, l'onorevole Tino Anselmi, il prefetto di Treviso ed il sottosegretario agli interni, onorevole Angelo Pavan. La festa, organizzata principalmente per i bambini, hanno detto gli ideatori, costituisce però anche un momento di riflessione per gli adulti sui temi della famiglia e dell'educazione religiosa, considerata importantissima per la formazione morale e spirituale del bambino. E a proposito di bambini, ecco la minibanda di Cison di Valmarino che ha suscitato particolare curiosità nel pubblico. Si tratta di un gruppo di suonatori e majorette, tutti giovanissimi. E poi ancora canzoni, poesie, giochi e spettacoli, nei quali si sono cimentati i bambini del pubblico. Al termine della manifestazione, 3.500 messaggi di pace in forma di palloncini sono stati liberati nel cielo di Treviso. Era il 1987, presidente della FISM era l'onorevole Lino Armellin, oggi invece 2023 la presidente è l'ex già parlamentare Simonetta Rubinato. Benvenuta Presidente. Grazie Lucio per l'invito. Allora, intanto cominciamo a parlare di scuole materne, 4.500 bambini al Palaverde, adesso con la denatalità sarebbe un bel problema a riempire, o no? No, li riempiremo lo stesso perché le nostre scuole accolgono dai 3 ai 6 anni più di 12.000 bambini in provincia di Treviso, quindi ce la faremo ancora. Certo al tempo i bambini erano probabilmente 20.000, oggi sono 12.000. Oggi però le nostre strutture si sono anche allargate al servizio del nido e almeno quasi 3.000 bambini frequentano anche i nostri nidi, per cui siamo comunque su una cifra molto importante di servizio ai bisogni delle famiglie, 15.000 bambini accolti dallo 0 ai 6 anni. Ecco, facciamo un focus su questa, diciamo così, parte della scuola, quella paritaria, quella legata al mondo cattolico, perché è cambiato completamente il mondo, mi pare di capire. È cambiato il mondo, ma i bisogni delle famiglie sono sempre le stesse. Bisogna dare atto al Veneto, a provincia di Treviso, ma anche agli altri territori del Veneto, di aver realizzato e costruito queste scuole, che al tempo si chiamavano asili, già a partire dalla seconda metà del 1800, quando lo Stato è arrivato a istituire la scuola, al tempo si chiamava materna, nel 1968, e poi ha dovuto costruirle. Per cui quando è arrivato in Veneto ha trovato le comunità che già si erano attrezzate per accogliere i bambini. Ho presente alcuni statuti di IPAB della provincia, accogliere i più piccoli e bisognosi e aiutare le famiglie nella formazione e nell'educazione dei bambini. E poi qui cominciava il lavoro in fabbrica, eccetera, quindi il bisogno anche dei genitori di avere un posto sicuro dove mettere i bambini. E poi, non ultimo, il fatto che in Veneto fossero già diffuse e capillari queste scuole prima che ci pensasse lo Stato è uno dei temi sui quali, e l'ha riconosciuto di recente anche la direttrice Palumbo, no, dell'Ufficio Scolastico Regionale, che adesso è tornata a Roma a fare il capo dipartimento. È sempre stato riconosciuto che anche nelle valutazioni, i test invalsi che si fanno in Italia, le parti del paese dove, diciamo così, i punteggi sono migliori,
e quindi il successo formativo per i ragazzi è facilitato, è proprio laddove è più diffusa e capillare la scuola dell'infanzia, perché è quasi garanzia di successo, lo dimostrano mai gli studi, del successivo percorso formativo. Anzi, oggi si punta anche a far entrare i bambini ancora prima nel nido, perché giustamente, soprattutto nelle famiglie o nelle situazioni in cui c'è magari più difficoltà, una povertà educativa, culturale maggiore, prima il bambino ha ulteriori strumenti per poter recuperare e sviluppare tutti i suoi talenti e potenzialità, ma anche quando ha disabilità o difficoltà, prima viene preso in carico con un progetto personalizzato, più ha possibilità di sviluppare comunque le sue capacità. Quindi da questo punto di vista le nostre comunità, in tempi quasi di analfabetismo, hanno visto lungo, hanno costruito gli asili, oggi scuole dell'infanzia, e con questo hanno anche costruito le condizioni per formare le persone che poi hanno anche realizzato il miracolo economico del Veneto. Ma io volevo capire perché adesso si dice che la scuola materna, gli asili sono così in difficoltà economica? Sono in difficoltà perché allora, l'Italia è lunga e soprattutto in questo settore è molto diversa. È molto diversa perché lungo lo stivale, dove lo Stato non ha trovato le scuole materne già realizzate dalle comunità, e le ha trovate in Emilia-Romagna, in Veneto e in Lombardia sostanzialmente, anche in Lazio, Piemonte, qualcosina, ecco, però come in Veneto noi siamo proprio al top della classifica, nessuno come noi ha costruito asili. Prima che arrivasse lo Stato. Quindi da quelle parti del mondo ci sono più scuole statali, cioè costruite dai comuni, gestite dallo Stato. E quindi in quel caso il finanziamento della scuola dell'infanzia, anche se non è scuola dell'obbligo, è completamente a carico dello Stato e quindi è un servizio gratuito, a parte il fatto che le famiglie pagano per il servizio che eroga il comune della mensa e del trasporto un contributo, ma insomma stiamo parlando di piccolissime cifre. Invece, in un territorio come il nostro, in cui il 70% dei bambini va alla scuola dell'infanzia paritaria e il 30% va alla scuola statale, le scuole non ricevono un contributo pubblico come accade per la scuola statale. I numeri, insomma, sono facili da dire. Lo Stato ha calcolato che un bambino nella scuola statale costano ai contribuenti 8.500-8.800 euro l'anno. In una scuola paritaria, anche se il nostro costo, grazie a economie che si fanno, ai volontari disponibili, costa sui 3.800-4.000 euro bambino l'anno, quindi meno della metà, però di questi 3.800 euro dalle istituzioni pubbliche, dallo Stato, dalla regione e dai comuni arriva una parte minoritaria. Pensi che lo Stato investe per ogni bambino che va alla scuola dell'infanzia paritaria in Veneto appena 750 euro l'anno contro gli 8.000 che costa il bambino alla statale. Cosa succede? Succede che siccome gli stipendi vanno pagati, i generi alimentari vanno comprati, le manutenzioni vanno fatte, le bollette vanno pagate, è evidente che bisogna chiedere una retta ai genitori, che è il più delle volte più che doppia del costo della frequenza di un bambino alla statale. Quindi manca una parità di accesso che altre realtà vicino a noi hanno invece realizzato, equiparando il servizio della scuola dell'infanzia paritaria, laddove c'è ed è così prevalente, a quello della scuola statale, consentendo alle famiglie di accedere con i medesimi costi, ed è qui che dobbiamo arrivare, questo è il vero tema. Oggi questa disparità non è, secondo me, messa a fuoco a dovere né dallo Stato, che è il primo responsabile, né dalla nostra regione, che contribuisce con un 200-250 euro l'anno a bambino, e anche da una parte dei comuni, perché alcuni comuni danno un sostegno attraverso convenzioni comunali abbastanza adeguato a sostenere i costi sui 700 euro a bambino, insomma è già una cifra l'anno stiamo parlando, quindi sono 70 euro al mese, no? A bambino per i 10 mesi. Però altri comuni danno molto molto meno e quindi le nostre scuole sono in difficoltà perché con i rincari energetici, l'inflazione e l'aumento del costo del personale dovuto al rinnovo del contratto, nell'ultimo anno c'è stato un aumento del 30% dei costi e non possiamo scaricarli sulle famiglie. E questo è evidente, però non possiamo neanche chiudere in perdita di 50, 60, 70 mila euro l'anno. Adesso invece rapporto nel 1991 con il contributo numero 2 in cui si parla di moduli contributivi, quindi qualche soldino arrivava già a quel tempo dallo Stato. Sentiamo questa notizia.
Si sono riuniti sempre ieri sera a Treviso i rappresentanti degli asili nido e delle scuole materne della provincia aderenti alla FISM. Vedete le immagini ai partecipanti, sono stati illustrati i nuovi moduli della domanda per ottenere il contributo di gestione per l'anno in corso. La Presidenza della Federazione delle Scuole Materne ha attivato un servizio per aiutare i responsabili delle scuole nella compilazione dei moduli. D'ora in poi, però, tutte le richieste entreranno in un computer della Regione Veneto, proprio sulla base di dati scritti in questi moduli. Diceva quante suore? Sì, al tempo ovviamente una parte del personale consistente delle nostre scuole erano religiose. E oggi, se noi potessimo mettere a fianco di quell'immagine quello che accade nelle nostre scuole quando facciamo anche gli incontri di formazione eccetera, la gran parte sono insegnanti laiche, quindi le suore sono di molto ridotte e questo anche ha un riflesso sui costi ovviamente del personale per le scuole. L'asilo nasce, diciamo così, per dare un'assistenza, un controllo ai bambini mentre le famiglie sono impegnate, sono nel lavoro eccetera. Perché affidarle proprio alle suore a quel tempo e non affidarle ad esempio ad altre realtà laiche sin dall'inizio? La scuola dell'infanzia inizialmente non era, c'è stata un'evoluzione perché fosse riconosciuta a tutti gli effetti come scuola, a tutti gli effetti. Ci sono paesi che di recente l'hanno anche resa obbligatoria, sto pensando mi pare alla Francia, ecco. E si è passati da una idea di più accudimento, di cura del bambino, insomma, per gli aspetti anche materiali, di formazione minima, anche religiosa, spirituale, ecco. Si è passati adesso invece a un vero e proprio percorso educativo che è fondamentale poi per il prosieguo, perché nella scuola materna non si impara a leggere e a scrivere, che sembrano elementi più importanti, no, si impara una cosa, cioè si viene educati all'autonomia, si viene educati, è una fase di costruzione importante della capacità delle persone di autostima, dei bambini di autostima, di scoprire i propri talenti e di costruire relazioni con gli altri. Quindi è davvero mette le basi fondamentali per la costruzione della persona nel futuro. Proprio per questo, allora la fermo, perché andiamo a vedere invece un servizio che l'inserto numero 3 per Francesca Pezzo, per il nostro Alessandro Ganzieri in regia, in cui si parla addirittura dei corsi di formazione che venivano fatti, qui parliamo, siamo sempre negli anni 80, con la presenza, oltre che dell'onorevole Armelin, che è stato il suo illustre predecessore, anche del vescovo di Vittorio Veneto. Vediamo insieme il servizio e poi lo commentiamo. La scuola professionale provinciale di Lancianigo ha aperto le porte questa mattina al 14° convegno di studio per educatrici di scuola materna. Si tratta di un corso di aggiornamento organizzato dalla FISM, la Federazione Italiana Scuole Materne, in collaborazione con la USMI di Treviso e Vittorio Veneto. All'apertura di questa mattina numerosissime le insegnanti delle materne private. Dietro il microfono Monsignore Eugenio Ravignani, vescovo di Vittorio Veneto, che ha dato ufficialmente il via ai lavori. Inoltre c'erano l'onorevole Dino Armelin, presidente della FISM, e il professore Ermenegildo Guidolin, docente di pedagogia all'Università di Padova. In questi 3 giorni, cioè fino al 4 settembre, si parlerà di ruolo e professionalità dell'insegnante nella scuola materna in rapporto alla famiglia, alla scuola elementare, in una società in continua evoluzione. All'onorevole Armelin abbiamo chiesto qual è il rapporto tra insegnanti, società ed educazione del bambino oggi. Oggi noi abbiamo una società complessa, un bambino, io dico che ha 1000 occhi per vedere, 1000 bocche per parlare, 1000 orecchie per sentire. È una società che dà tanti messaggi al bambino oggi. Per questo la scuola materna deve essere più qualificata di ieri, per, non dico filtrare questi messaggi perché sarebbe impossibile, ma per incanalarli nel giusto alveo educativo e formativo. Quindi una società complessa che lancia messaggi al bambino richiede una professionalità, un ruolo maggiore da parte dell'educatrice. Il convegno si concluderà venerdì 4 settembre con 2 interventi, uno sul rapporto tra scuola materna e scuola elementare, l'altro sul linguaggio della musica come componente e mezzo del processo educativo.
Certo che è un servizio che potrebbe funzionare anche adesso, il bambino che ha 1000 occhi per vedere, 1000 orecchie per sentire, Sì, ma deve oggi... essere guidato e quindi la formazione. Sì, il tema era già ben presente allora, oggi è ancora più amplificato nella società di oggi, perché se quella era complessa proviamo a pensare alla situazione che vivono di stimoli, di eccesso di stimoli di cui vivono i bambini. Non è un caso che sono aumentati anche, lo dico magari in modo poco tecnico perché non sono un esperto, ma l'aumento anche dei casi di autismo, no? È proprio dovuto al sovraccarico, secondo me in parte, anche sensoriale, che arriva di input dalla nostra società. E quindi sì, ancora di più oggi su questo fronte bisogna lavorare, fare formazione. Questo è uno dei ruoli della FISM. FISM coordina la formazione pedagogica, noi abbiamo una commissione pedagogica provinciale che si occupa proprio di creare un programma di formazione per le insegnanti, per le educatrici, anche per i nidi ovviamente. Facciamo un grande evento formativo ogni anno a settembre che raccoglie più di 1 migliaio di insegnanti della provincia. Questa è già l'eredità di Esatto, e poi continua durante tutto l'anno, c'è proprio un percorso formativo, quindi è uno proprio dei punti focali. E poi c'è anche un coordinamento territoriale, quindi si fa anche un lavoro per zone sul territorio dove viene richiesto magari di approfondire determinati aspetti pedagogici o didattici. Ecco, io volevo anche vedere un altro aspetto. Lì abbiamo visto il vescovo di Vittorio Veneto, Monsignor Ravignani. Il rapporto con la Chiesa, adesso che diciamo c'è più presenza di insegnanti laiche, si sta allentando oppure è sempre, diciamo così, molto intenso, molto forte? No, allora c'è un rapporto forte perché dunque le nostre scuole sono scuole in quanto scuole di ispirazione cristiana che si rifanno ai valori dell'antropologia cristiana. E questo è proprio nel nostro statuto e chi aderisce si associa a FISM riconosce e sente di appartenere anche a questo riferimento valoriale importante di scuola cristiana. C'è un forte legame con la Chiesa locale, quindi con l'ordinario diocesano, con il vescovo, e tant'è che nel nostro consiglio direttivo abbiamo anche un componente che è il consulente ecclesiastico che si occupa di curare da questo punto di vista l'aspetto, diciamo così, dell'appartenenza alla Chiesa locale. E c'è anche il tema che le nostre insegnanti devono avere una particolare formazione anche sul piano della conoscenza della religione cattolica, ma non si tratta di fare catechesi alla scuola dell'infanzia. Oggi le nostre scuole sono pienamente dentro a una visione educativa e pedagogica che fa proprio i valori della Costituzione. Quindi una grande accoglienza e rispetto anche per le altre religioni. Nelle nostre scuole ci sono anche bambini portati da famiglie che per esempio sono famiglie di immigrati che sono di fede musulmana. Ecco, come si coniuga la cosa? Si coniuga perché la scuola dell'infanzia, nella nostra visione educativa, nel progetto educativo di FISM, vuole educare la persona nella sua interezza, nella sua totalità, in tutti i suoi aspetti e noi crediamo che uno degli aspetti della persona sia solo quello fisico, quello intellettivo, quello emozionale, ma anche quello spirituale. E nella possibilità di dare questa educazione anche alla sfera del trascendente, non è un problema ma è una risorsa poter mettere insieme anche l'appartenenza a religioni diverse, perché comunque il Dio è unico, anche se ciascuno di noi lo declina in modo diverso. Quindi in realtà questo è un arricchimento e dice appunto come la nostra scuola riesce a mettere insieme l'aspetto del trascendente, dello spirituale, della religiosità, anche riconoscendo quella che è la religione dei nostri territori e valori che sono di tutti. Cioè, parlare di Natale senza parlare o senza far vedere ai bambini come si costruisce un presepio, chi è che nasce? Gesù, o la Pasqua fatta solo di ovette e di primule e non anche di un evento straordinario, anche no. È anche un aspetto culturale, non è solo un aspetto spirituale e religioso. Quindi si dà anche agli altri bambini la possibilità di leggere i segni della nostra fede, che sono tangibili nei nostri territori, nelle nostre aule, ecco. Mai sentito un episodio in cui dei genitori di fede diversa che portano il bambino alle nostre scuole sollevassero problemi, non so perché c'è il crocifisso o la Madonnina all'ingresso dell'asilo? Assolutamente no. Quindi le nostre scuole hanno molto da dare anche in termini di
integrazione, di dialogo interculturale e interreligioso, perché i bambini crescono già con questa capacità di dialogo e di inclusione. Allora la provoco su. Qualche anno fa c'è stata una scuola qui a Treviso che ha fatto un presepe, diciamo così, quasi laico, levando via ogni tipo di segno. C'è stato il tema del crocifisso nelle aule. E quindi cancellare i segni non conviene, conviene invece, come dire, condividere nella conoscenza. Sarebbe come andare in un museo e vedere una splendida crocifissione e non sapere chi è quel signore lì e che cosa c'è dietro. Cioè no, è un fatto che è spirituale, religioso per chi crede, culturale, storico, cioè è veramente stupido, e credo che veramente chi solleva i temi siano a volte più per questioni ideologiche di un ateismo malinteso. La libertà religiosa, che è anche libertà di non credere, va coltivata fin da piccoli, però non va ecco, quello che io dico è: non togliamo ai bambini la possibilità di esplorare anche la loro dimensione spirituale, poi faranno le loro scelte, però diamo loro la possibilità. Allora ci stiamo avvicinando alla pubblicità, le faccio vedere un RVM con una notizia che lega però la scuola alla politica. L'inserto, Francesca, è il C10, vediamolo insieme e poi lo commentiamo. Scuola italiana, i suoi problemi e soprattutto i suoi punti caldi messi in piena evidenza dalle manifestazioni di questi giorni. Sono stati il tema della tavola rotonda svoltasi ieri mattina presso il Centro della Famiglia di Treviso per iniziativa del Comitato Provinciale della Democrazia Cristiana. All'incontro, aperto dal segretario provinciale del partito Mario Frasson ed introdotto dal responsabile dell'ufficio scuola Gabriele Carnio, ha svolto un intervento il parlamentare europeo Beniamino Brocca. Tra il pubblico rappresentanti del movimento femminile della DC trevigiana, insegnanti e genitori. Qui c'è la politica che come dire, che si interessa della scuola e in particolare la Democrazia Cristiana, la DC è sempre stata molto vicina alle scuole paritarie. Ecco, questo legame tra religione o forse tra Chiesa e politica? Beh, allora, la Democrazia Cristiana portava anche nel nome una, come dire, caratterizzazione, no? Un'ispirazione. Ma anche la croce dello scudo crociato. Sì, certo, un'ispirazione anche qua non tanto religiosa, quanto di una visione antropologica dell'uomo, perché la fede cristiana, insomma, ha una sua idea di che cos'è l'uomo, i rapporti tra altri uomini, il dialogo, la solidarietà, la persona unica e irripetibile, la necessità del servire il bene comune. Quindi c'è un'antropologia dietro il cristianesimo ben precisa, c'è una visione sociale, c'è una dottrina sociale della Chiesa. Ecco, la dottrina sociale della Chiesa in qualche modo era di ispirazione, no, alla Democrazia Cristiana, lo portava nel suo nome, questo è evidente. E c'era una forte relazione e compenetrazione anche, una forte relazione e dialogo tra questi mondi, no? Ma c'è ancora? Ecco, secondo me questa è una delle cose che sono venute meno. Un po' anche c'è questa idea che bisogna essere a tutti i costi, quando fai parte di un'associazione, per esempio anche tanti mondi, insomma, che fanno riferimento alla Chiesa, insomma, che associazioni di tipo cattolico, di ispirazione cattolica, una volta davano anche molto personale politico, cioè veniva da lì il personale politico, spesso passavano dall'Azione Cattolica alla Democrazia Cristiana, lo dico così perché me lo raccontano e io che ci sono passata. Oggi ancora sì, però nello stesso tempo quasi quasi non sporchiamoci le mani, no? Sono mondi un po' separati, quasi che bisogna tenere distinto. Però dalla Chiesa, dall'Azione Cattolica veniva la formazione che ti permetteva poi di fare politica. Il sociale dal politico, e questo è un problema. Ecco, adesso ci fermiamo per un po' di pubblicità, poi riprenderemo proprio parlando di politica e di politica che andava anche a scuola.
Parlare di mestiere di amministratore locale in clima quasi di elezioni amministrative può un pochino sembrare strano. Prima di tutto, sembra che il cittadino abbia perso quel cordone ombelicale che lo legava alle istituzioni e di rimando alla politica. Poi, gli stessi assessori o sindaci o comunque amministratori talvolta si sentono privi di talune basi. In questo senso le ACLI hanno tenuto a Treviso una scuola di governo locale. Ieri la giornata conclusiva del corso. Approfondita l'analisi di Giovanni Bianchi, presidente nazionale delle ACLI. Ne sentiamo uno stralcio. Difesa della vita. Ecco, quando dico queste battaglie, che sono battaglie a partire dalla quotidianità, a partire dal civile. Le grandi battaglie per la vita non sono soltanto un problema degli ecologisti. Le grandi battaglie per l'informazione, e ne abbiamo echi, grazie a Dio, prorompenti proprio in questi giorni. Al dibattito hanno preso parte anche il ministro dei trasporti Bernini e Rina Bitz, presidente regionale delle ACLI del Veneto. Una cosa va sottolineata in particolar modo: questa scuola di governo locale è stata seguita dagli amministratori al di sopra delle colorazioni politiche. Un buon risultato. Scuola di governo locale, qui ci sarebbe, tra l'altro poi i passaggi che ha fatto il Presidente nazionale a suo tempo, stiamo parlando di un servizio del 90, quindi la bellezza di 33 anni fa, sono più che mai attuali: ambiente, territorio, vita, lavoro. Sì. Lei che ha fatto anche amministratore locale. Sì, e in effetti oggi chi ha un'esperienza politica non vive più, non do giudizio se sia bene o male, ma non vive più dentro a un intreccio di relazioni in cui le diverse attività o appartenenze che una persona aveva, no? Alla Chiesa, piuttosto che all'impegno nell'associazione, che può essere le ACLI come altro, l'impegno nella sezione di partito, avevano una compenetrazione, cioè c'era una rete, no? Che si parlava e che si formava anche sulla base di alcuni valori fondamentali e discuteva di quei temi, aiutando ad elaborare una proposta politica che poi veniva portata anche nelle aule parlamentari. Ecco, proprio per questo, nel frattempo, continuiamo il ragionamento, però chiedo al nostro Alessandro Granziera e a Francesca Pezza, che sono in regia, di mettere intanto in onda le immagini del contributo, che è un incontro che veniva fatto ogni anno dalla DC con tutti gli amministratori locali ma anche nazionali, un confronto dove c'era la Chiesa, perché vedremo nelle immagini ci sono dei parroci che parlano proprio per confrontarsi sui temi poi da portare a Roma, ma da portare ad esempio a Montebelluna vedendo il sindaco Adami, da portare a Treviso con l'assessore Miceli, cioè a tutte le dimensioni. Viene a mancare questo? Manca anche la base fisica, la partecipazione e la discussione su alcuni temi. Chi è che oggi si trova sui territori o dentro i partiti a fare delle discussioni che si intersecano anche con appunto l'appartenenza alla Chiesa piuttosto che ad altre associazioni di ispirazione cristiana, ma laiche? Si trova a parlare, per esempio, le faccio un tema attuale sicuramente che tocca anche i temi cristiani, la gestazione per altri. L'adozione o meno dalla parte, la stepchild adoption, e cioè il partner che può adottare il bambino. Di questo tema chi parla? Dove ci si confronta? In aula, in Parlamento, qualche convegno fatto per chi è interessato, ma non è un dibattito popolare. Non arriva nella società civile, non arriva. C'è una serie di steccati in cui magari qualcuno si fa il convegno perché ha un'opinione e qualcun altro si fa un altro convegno perché ha un'altra opinione. Poi se ne discute in Parlamento. Io credo che invece siano temi sociali importanti, su cui sarebbe anche importante che chi rappresenta i cittadini in Parlamento avesse l'idea di che cosa vuole chi lui rappresenta o che cosa pensa. Ecco, trovando delle sintesi alte, come si sono trovate quando si è parlato di temi delicati in Parlamento in quell'epoca. Aborto e divorzio, per esempio. La legge sull'aborto, secondo me, è una legge di un equilibrio sull'interruzione volontaria della gravidanza, in cui ha cercato di tenere presente anche dei valori di rispetto della vita e del nascituro che sono iscritti in quella norma, ed è stata poi
è stata approvata mettendo anche a disposizione degli strumenti, poi sono usati bene o male, questo lo possiamo giudicare a seconda di chi è il governo delle nostre regioni, degli strumenti, dei consultori che dovrebbero anche aiutare le donne, no? Ad accogliere la vita e non solo a decidere di interrompere una gravidanza. E quindi c'era una capacità di fare sintesi e di sentire il respiro della società che oggi io non vedo. Oggi è una battaglia quasi ideologica su questi temi, in cui assistiamo in TV o da qualche età chi dice una cosa, chi dice l'altro, tu sei brutto e sei cattivo perché non la pensi come me, cioè ci si delegittima. Questi sono temi che attengono al concetto di essere umano, alla dignità delle persone, che non possono essere trattati così. Dov'è il luogo di questo dibattito? Forse quello virtuale? Forse abbiamo smesso di trovarci, come abbiamo visto nelle immagini lì a Caprile, faccia a faccia con il coraggio di dirsi le cose, e forse il fatto di poter usare i social, le videochiamate, lo Zoom. Sa cosa c'è? Una cosa, non dico che questa è la risposta, qui ci sarebbe da discutere per ore. La Democrazia Cristiana aveva nel suo DNA il compito di interpretare anche questi temi, oltre che quelli dello sviluppo del paese, di uno sviluppo equo. A un certo punto la DC è sparita in questo paese e non c'è stato qualcosa che ne ha preso il posto. C'è stato quel cambio dopo l'inchiesta di Tangentopoli, Mani Pulite, che ha visto un'intera classe politica anche sui territori, anche magari dopo una parte riconosciuta innocente che comunque è stata defenestrata, ed è sparito un partito che aveva una caratteristica di essere popolare e di interpretare anche questo sentiment e di portarlo in politica. In Germania c'è ancora un partito, come dire, ha continuato un partito, come dire, di quell'ispirazione cristiana, c'è la CDU, lì e la CSU. Qui è sparito anche per responsabilità di chi non ha saputo rinnovare la DC dell'interno e non ha saputo preservarla dalla corruzione, da quei fenomeni che poi l'hanno travolta. E poi cosa c'è stato? Poi è nata l'esperienza di Forza Italia da questo vuoto, è nata in Veneto con grande forza poi la Lega di Bossi, è cambiato completamente lo scenario, ma quel punto di riferimento che poteva essere, se si fosse adeguato e rinnovato, è saltato completamente. Quindi qui c'è stato un trauma nell'evoluzione, diciamo così, della rappresentanza politica e dei partiti politici. Adesso la fermo proprio perché facciamo sentire, proprio in quell'appuntamento di Caprile 1988, Adriano Mazzalovo fa una domanda all'allora Presidente del Veneto, Carlo Bernini. Sentiamo la sua risposta. La Democrazia Cristiana si interroga in questi giorni sul suo futuro a Caprile. Presidente Bernini, lei come lo vede? Noi abbiamo fatto questo convegno, quest'anno tutto concentrato sul partito, non solo perché c'è una coincidenza con una scadenza congressuale nazionale, regionale, provinciale, ma perché la fase politica, per i mutamenti intervenuti nel quadro internazionale e nazionale, postulano una riflessione prima e poi una grande iniziativa della Democrazia Cristiana. Noi non intendiamo delegarla ad altri e quindi per partecipare abbiamo voluto trovarci. Lei sa l'incontro di una componente per evitare anche interpretazioni malevole. L'abbiamo tenuto fra di noi, anche se con questa partecipazione che lei ha visto, e mi pare che abbiano sentito effettivamente tutti che questo è il momento della DC, se non altro come un obbligo di riflessione. Diciamo che è un anno prima della caduta del muro di Berlino, è un anno prima, anzi 4 anni prima sostanzialmente di Tangentopoli, è un altro mondo e probabilmente era anche un altro tipo di partito che tra l'altro adesso appunto Bernini ci siamo visti come corrente. Quindi c'era il famoso tema dell'arcipelago che veniva tenuto dal centro, dalla Chiesa. Che tutto manca adesso. Sì, evidentemente sì, ma c'era anche, come appunto, c'era una base valoriale che serve in un partito. Cioè tu dentro un partito non sempre puoi essere d'accordo su tutto, no? Soprattutto se è un grande partito, perché deve rappresentare insomma più sensibilità. Però c'era una cornice in cui tutti si riconoscevano dal punto di vista valoriale. Adesso che vedevo anche tra l'altro l'immagine, no? Il tema libertas, la libertà, il grande tema della libertà che insomma nel nostro paese ha qualche problema a realizzarsi fino in fondo, c'è una vera concezione liberale democratica, ancora oggi fa fatica a evolvere dentro il nostro paese, no? Che è un po' un paese statalista, che
statalismo è il contrario, di valorizzazione delle libertà e delle Poi potenzialità. arriveremo anche là. No, adesso aspetti che ho perso il filo, quindi... Questa democrazia cristiana che come dire, pensava di rinnovarsi nella continuità, altro slogan, che però in realtà poi è stata spazzata via e ha lasciato il vuoto. Ha lasciato un vuoto, e quindi, ecco cosa volevo dire, mentre pur nella diversità di posizioni, come dicevi tu, c'era però un collante comune, no? una base, un humus comune, no? Che teneva insieme e che faceva da baricentro della politica italiana. Dopo sparito questo, anche diciamo così, tutti i cattolici impegnati in politica si sono trovati divisi sui due fronti, ed è stata la contrapposizione, il famoso bipolarismo forzuto che delegittimava anche l'avversario, e l'incapacità poi di trovare soluzioni su alcuni problemi strutturali condivisa. Allora la domanda alla politica, a Simonetta Rubinato politico. E scusa, e anche un po' l'irrilevanza della visione anche cristiana della vita nei due schieramenti. E allora appunto quello, è stato un grave errore che la Chiesa non intervenga nella politica? Allora, la Chiesa deve ovviamente rispettare il laicato nel campo della politica, del governo della polis. La Chiesa però ha un compito anche di formazione e di accompagnamento di chi è impegnato in politica. Cioè, noi siamo uno Stato laico e ovviamente dobbiamo rispettare la laicità dello Stato, e quindi non dobbiamo e non vogliamo uno Stato confessionale. Vediamo cosa succede negli Stati confessionali in giro per il mondo. Però l'aver abdicato anche un aspetto, diciamo così, formativo e di accompagnamento e di sostegno sicuramente è un problema, perché poi alla fine un po' la mancanza della partecipazione, partiti svuotati, pochissimi iscritti nei territori, non esistono quasi. Ma se tu non hai un incentivo, cioè se non poi alla fine uno rappresenta se stesso e il capo che l'ha messo lì. Ma se un giovane tu non gli spieghi il servizio della comunità, perché comunque ci sono tanti giovani che fanno volontariato, però se tu vedi è una cosa pratica rispetto al volontariato che tu potresti fare in politica. Sì, ma perché oggi abbiamo un concetto di politica che è polemos, che è battaglia. È la contrapposizione proprio che viene anche da quel passaggio che ha visto il bipolarismo puramente forzuto, e non tanto vince e governa qualcuno, ne ha la responsabilità e poi qualcun altro, ma piuttosto un continuo delegittimarsi reciproco, per cui fare attività di servizio, volontariato nel sociale, se è applaudito da tutti ed è nobile. Fare politica ti schieri, e quindi solo per questo c'è un problema, e non tutti a questo sono disposti ad accettare questa cosa, per cui a un certo punto tu sei dall'altra parte. Però poi quando diventi sindaco di tutti, anche se vieni eletto da una... Sì, ma infatti dalla partita istituzionale questa è diversa. Allora, il tema è questo. Io sono ancora ferma ai principi di Alexis de Tocqueville. Per saper esercitare democrazia bisogna avere una palestra dove esercitarsi, come per tutto. E la palestra della democrazia, dove tu cominci a cimentarti, è quella della tua comunità locale. Se noi non rivitalizziamo le comunità locali, è da lì che deve ripartire, secondo me, l'impegno di tutti, e i livelli superiori si devono mettere anche al servizio dei bisogni delle comunità locali. Perché? Perché lì vivono le persone. Diceva la moglie di Roosevelt, Eleanor Roosevelt, diceva: ma dove cominciano i diritti umani universali? Dove le persone li vedono riconosciuti i loro diritti? Nelle comunità dove vivono, nella fabbrica in cui lavorano, nella scuola in cui portano i loro figli. Cioè le risposte, cioè i bisogni sono lì, e le risposte a ogni livello devono avere quel punto di riferimento. Oggi questo non è più così. Oggi i bisogni e le persone che hanno bisogni devono adeguarsi al sistema. Quindi il sistema passa questo, non si può cambiare il sistema, veda la battaglia dell'autonomia differenziata, non si può cambiare, non si può dare autonomia vera ai comuni, che pure la nostra Costituzione la riconosce in materia tributaria. Ci adeguiamo a fare i burocrati dello Stato. No, noi dobbiamo, una vera politica è quella che dice alle persone: mettiti in palestra anche tu, proviamoci, perché si può cambiare in meglio. Ultimo servizio e commenteremo, visto che ha parlato di autonomie locali, il C15 parla proprio di autonomie e ne parla nel 1987. Vediamo il servizio.
I comuni italiani e veneti l'avevano detto a chiare lettere anche al presidente del Consiglio Craxi, intervenuto in ottobre a Padova all'Assemblea nazionale della loro associazione, l'ANCI. Senza una reale autonomia impositiva e senza un'organica legge triennale sulle autonomie locali, i comuni rischiano il collasso finanziario e la paralisi progettuale a lungo respiro. Continuando con il sistema dei decreti trimestrali di finanza locale, si finisce per poter pagare a malapena gli stipendi e le spese spicciole e correnti, ed è impossibile far fronte alla miriade di compiti e attribuzioni riferite dal governo centrale alle amministrazioni locali, per non parlare dell'impossibilità di dar corso a progetti che vadano oltre il piccolissimo cabotaggio. Il grido d'allarme era stato lanciato con toni accesi ed accorati. Oggi si è passati ai fatti. In pressoché la totalità degli 8.000 e più comuni italiani, i consigli comunali, quello che vediamo è di Treviso, hanno discusso un ordine del giorno dell'ANCI in cui si critica duramente l'operato del governo in tema di autonomie locali. Si denuncia apertamente il trattamento di favore ottenuto dai comuni che più hanno speso, per non dire scialacquato. Si chiede l'attuazione di una reale autonomia impositiva, a cominciare dall'istituzione della TASCO, bocciata a suo tempo dal Parlamento, e dall'emanazione di un provvedimento triennale sulla finanza locale. Si dichiara l'impossibilità di onorare il nuovo contratto nazionale di lavoro dei dipendenti senza una previa copertura della spesa. Insomma, i comuni sono scesi sul piede di guerra e l'11 febbraio i loro sindaci, compreso quello di Treviso, saranno a Roma per una grande manifestazione di protesta. Dunque autonomie locali contro Stato centrale. È un fatto nuovo e sicuramente grave, ma i comuni temono fortemente la paralisi e hanno deciso di prendere il proverbiale toro per le corna. Anche a Treviso il dibattito, a fronte di 4 ordini del giorno presentati, uno dell'ANCI, uno del PC e 2 dell'MSI, è stato lungo e articolato. Pur con diverse motivazioni, tutti hanno sottolineato la necessità improcrastinabile di ottenere autonomia impositiva e criticato il concetto di Stato padrone e amministrazioni periferiche figlie povere a chiedere costantemente l'elemosina. I comuni, è stato detto, sono le radici della struttura democratica italiana e come tali, quindi con riguardo, vanno trattate. Leggermente diversa nell'ambito del pentapartito la posizione del PLI, che condivide la necessità di autonomia impositiva, ma ritiene pregiudiziale mantenere inalterata la pressione fiscale complessiva sul cittadino. 2 febbraio 1987, è cambiato qualcosa? Potremmo mandarlo con una grandissima attualità questo servizio, quindi no, veramente, e questa è una cosa tristissima, cioè che in questo paese sono state fatte dall'87 a oggi una marea di riforme, di leggi di bilancio in cui si sono toccati patti di stabilità, e siamo sempre fermi lì. Quindi è il paese veramente quello di Tomasi di Lampedusa, no? Del Gattopardo. Cambiare tutto perché nulla cambi e poi la gente si rassegna. Cosa devo andare a votare se poi le cose non cambiano? Anche se però va detto che quelle mobilitazioni avevano una qualche efficacia. Perché probabilmente anche da questi movimenti di protesta nacque negli anni 90 una serie di riforme importanti, perché venne fatta la riforma degli enti locali con l'elezione diretta poi negli anni 90, no, del sindaco nei comuni e nelle province, venne data maggiore autonomia impositiva ai comuni, l'ICI, che era effettivamente un'imposta comunale federalista. Il diritto di accesso agli atti amministrativi, venne stabilito che i comuni dovevano approvarsi dei loro statuti di autonomia, quindi le riforme Bassanini che hanno decentrato una serie di funzioni prima che arrivasse la riforma nel 2001 della Costituzione. Quindi in realtà la società si muoveva attraverso i suoi rappresentanti nelle amministrazioni locali, ma anche attraverso i partiti, e quindi aveva ancora una capacità di incidere sulle riforme da fare. Oggi trovo che purtroppo sia più sterile il dibattito. Io in Parlamento si è molto discusso, ancora quando c'ero nel 2013, si discuteva di fare la Carta delle autonomie locali. Non mi risulta che sia stata ad oggi approvata, quindi anche su questo fronte c'è bisogno di riforme serie. Piuttosto sono state demolite le province che avevano una funzione sia di formazione di classe politica, non a caso Zaia viene fuori anche dalla presidenza della provincia, che avevano una serie di competenze importanti e che potevano anche avere una funzione di coordinamento dei comuni relativamente importante. Purtroppo invece lì si è fatta una riforma
che le ha un po' ridotte ad apparati burocratici senza risorse, adesso sembra che si voglia cambiare, quindi è ancora tutto così, ma io vorrei dire non è così, è molto peggio, perché ci siamo allontanati dall'autonomia impositiva che c'era allora dei comuni. Ultima battuta perché dobbiamo dare pubblicità. Certo. Ma Calderoli ce la farà? Allora, dunque, i LEP sono un obiettivo che nelle leggi dello Stato, nella Costituzione, nelle leggi dello Stato c'è dal 2009, dal 2011 i decreti legislativi. Sono passati 12-13 anni, ancora non sono stati fatti. Sarà la volta buona? Non lo so, spero di sì. Dal 2001 c'è la norma sull'autonomia differenziata. Nessuno l'ha mai chiesta con la dovuta decisione prima del referendum del Veneto. Il fatto è che, e davvero chiudo, comunque il disegno di legge che sta portando in Parlamento è un disegno di procedura, non è l'autonomia. È un disegno per dire come arrivare all'autonomia, ma l'autonomia vera c'è solo nelle intese. Allora, due sono le cose che mi sento di dire. Uno, c'è già in Costituzione a favore delle regioni e anche delle autonomie locali, ma soprattutto delle regioni che hanno capacità legislativa, c'è già un forte spazio di autonomia che si potrebbero prendere. Per esempio sul tema delle scuole materne, è competenza concorrente. Regione Veneto, batti un colpo, fai di più, se puoi, anche sul piano normativo, non solo delle risorse. Quindi occupiamo gli spazi che ci sono, gestendo bene la nostra responsabilità, la nostra autonomia. Due, la vera ciccia ci sarà nel momento in cui si comincia a parlare di intese, non della procedura delle intese. Quello che io spero è che nelle intese non ci sia solo, che è un po' questo che si sta un po' profilando, e spero sbagliarmi, un mero decentramento amministrativo, che pure è utile, perché portare più vicino al territorio e ai cittadini anche le funzioni amministrative va bene, ma l'autonomia è qualcosa di più, l'autonomia e soprattutto autonomia legislativa è dare norma, ordine, forma a situazioni diverse nei diversi territori e anche sperimentare nuove linee di sviluppo, nuove potenzialità che si possono realizzare, per esempio nella scuola, ma nell'economia, nel territorio. Quindi ho sentito qualcuno di recente dire stiamo ancora parlando solo di decentamento amministrativo, non di vera autonomia legislativa. Spero di no, spero che un po' alla volta si esca da quello, però bisogna, ecco, non basta un ministro della Repubblica che ci crede, serve e non basta neanche un presidente di regione. In questo paese le cose diventano realtà se ci crede, se soprattutto c'è un movimento popolare che lo sostiene e se viene coinvolto. Secondo me, per esempio, i veneti si stanno un po' rassegnando perché sono passati un po' di anni, non vedono risultati e nessuno li mobilita per dire ci siamo e ci crediamo ancora. E quindi forse l'autonomia non è solo una questione di apparati di governo, l'autonomia è una questione di popolo che la vuole. Grazie a Simonetta Rubinato, con questa riflessione sull'autonomia e non solo finisce la prima parte. Pubblicità, seconda parte cominceremo a parlare della musica, delle feste, dei giovani degli anni '80. Andando un po' fuori dallo schema, so che tu fammi domande tranquille. So che tu hai un piccolo segreto, cioè Sant'Antonio da Padova, come anche questo rapporto? Ancora. Aspetta, adesso vi stupirò tutti, perché a parte Sant'Antonio che è il mio nome, Sant'Antonio, 13 giugno magico, ma questo è il mio segreto, ragazzi, adesso lo tiro fuori perché questo non è Sant'Antonio da Padova, ma è San Francesco Saverio. Questo qui. Francisco Javier, come dicono esatto. i portoghesi. E io sono miracolato di San Francesco Saverio, cioè ero un ragazzino che pesava 1,4 kg di 7 mesi e a un certo punto mia madre ebbe in sogno San Francesco Saverio, che era un santo proprio che non conosceva, sarà la famosa barzelletta che ti lascia, e mia madre disse beh, non ti conosco, dice guarda non ti preoccupare Wanda, perché mia madre si chiama Wanda, tuo figlio vivrà. Beh, io sono molto contento che questa cosa sia andata in porto, perché però che ci siamo incontrati parlavi di Sant'Antonio. Sì, Sant'Antonio, voglio dire, Sant'Antonio è il nemico del demonio, quindi è il primo baluardo, però San Francesco Saverio devo dire che
Ecco, un'altra cosa, ultimamente il diavolo tentatore, vedi? Si sta verificando momentaneamente una supremazia per quanto riguarda il cantautorato emiliano. Ma guarda, io non mi occupo di schieramenti. Infatti, proprio anche una volta perché si parlava di scuola, oggi non se ne parla più. Ma no. Roma sta un po' così, vivendo quello che riguardava il cantautorato. Cos'è rimasto? Cos'è rimasto? Che io sono primo in classifica. Stupendo. Cioè, che devo dire? Stupendo. No, sono uscito io e Battisti che è di Rieti. Che è di Rieti, oltretutto, che mi ruberà il primo posto per una settimana, ma dopo così va. Così. Ma no, ma ormai le trincee sono, cioè, non c'è mai stato questo, la scuola romana, la scuola Boni, anche perché tutto sommato siamo tutti amici che abbiamo vissuto e viviamo comunque la musica insieme, poi magari ci sono lunghi periodi che non ci vediamo, però siamo sempre amici. Ecco, qual è lo stato di salute adesso della musica italiana? A me sembra buona, anche perché tutto sommato anche con diciamo i nuovi giovani, anche se poi non sono giovani, ma comunque è nato Luca Carboni, finalmente, cioè voglio dire che è un ragazzo di sostanza, cioè Luca Barbarossa un po' di meno, cioè di meno sostanza, diciamo. Ramazzotti è una grande voce, cioè è uno che esiste, che trasmette energia. Io parlo proprio dei giovani, aiutami te. Enrico Ruggeri che non è molto è strano, quindi ce n'è per tutti i gusti, diciamo. Come ci si sente a rivedersi? Avevo un po' più di capelli. 1988, Rick Cesarano. Erano bei tempi, la musica era vissuta in una maniera completamente diversa. Musica e impegno politico dei giovani di ieri, che eravamo noi giovani di ieri. Senti, abbiamo visto, allora racconta ai nostri telespettatori intanto chi erano quelle due persone che abbiamo visto all'inizio, Arde Rosa e Giancarlo Granziero. Non avevo, adesso il nostro Alessandro Granziero ci fa rivedere l'inizio. Mi ricordo fortissimo, la sua scomparsa è stata un po' triste per tutti noi perché era un grande giornalista del Gazzettino. Lui era più avanti rispetto di noi perché avendo lavorato per tanti anni all'RCA, che era una casa discografica dove c'era appunto Venditti, era uno dei tanti artisti, oggi le case discografiche sono rimaste 2 o 3, una volta erano una ventina, piccole o grandi. Avendo lavorato lì ovviamente avevo un rapporto più intimo con i musicisti, quindi era più facile per lui intercedere e avere delle esclusive che noi giovani, perché io se vedi anche la differenza d'età però ci siamo fatti strada e siamo riusciti comunque a avere le nostre chicche, le nostre diciamo soddisfazioni. Ecco, i giovani di ieri e i giovani di oggi, tu ad esempio noi adesso abbiamo visto questa intervista, la musica di ieri e la musica di oggi. La musica di ieri, io ho un po' di difficoltà oggi, oggi per chi conosce bene la musica, tante volte dico déjà vu, cioè ci sono suoni che ho sentito e risentito. Per me la musica è tra il 1952 e il 1982-83, stop. Lì dopo i Talking Heads per me è finito un po' tutto, perché adesso sì, ci sono cose carine, ma non c'è più quella rivoluzione, quello che è stato rock and roll, il rock, il heavy metal, il punk, per finire poi la new wave. O la new wave e via dicendo. Oggi si è un po' uniformata tutta, devi calcolare che a quei tempi, anche soprattutto in America, c'erano varie, oltre che al punk c'era il Philadelphia Sound, che era una linea di musica ben precisa, la Motown, che è un altro tipo di suono, erano ben calibrati. Oggi cosa c'è di nuovo? Trovo difficoltà, anche perché non c'è più. Una volta come ascoltavamo la musica noi? Con le cuffie o con le casse? Oggi si ascolta invece col telefonino, non hai più quella sonorità che realmente... Mi fa piacere solo il fatto che oggi si sta riscoprendo di nuovo il valore del vinile.
che sta superando. Qui hai aperto già 12.000 capitoli che non riusciremo, perché qui abbiamo una scaletta. Poi ricordo, abbiamo questa chicca particolare, verso la fine dovremo uscire dalla fascia protetta per poterla vedere, perché c'è anche quel servizio un pause che fece anche parlare, tra l'altro, ma lo mettiamo in coda. Allora parliamo di musica e parliamo di giovani, perché adesso ti porto al 91, dove a Olmi, quindi anche qui vicino, suonò un gruppo emergente del tempo. Il gruppo emergente era Elio e le storie tese. Domani sera ad Olmi di San Biagio di Callalta è di scena il gruppo più trasgressivo del momento. Si tratta di Elio e le storie tese, diventati celebri, se così si può dire, soprattutto per la loro produzione musicale molto dissacrante. Sentiamo il servizio, è di Stefano Masini. Trasgressivi, dissacranti, cinici, cattivi. Elio e le storie tese, i nuovi paladini del rock demenziale italiano, ma è un'etichetta molto approssimativa, saranno di scena domani dalle 21 ad Olmi di San Biagio di Callalta, al Teatro Tenda della Festa dell'Unità. Come a Mestre e come a Padova, concerto a cui si riferiscono le nostre immagini, moltissimi giovani saranno probabilmente ad Olmi per osannare Elio e compagni, che dopo anni di ristretta celebrità nell'Interland milanese sono letteralmente esplosi in ambito nazionale, grazie anche ad alcune apparizioni televisive, soprattutto quelle del Dopo Festival di Sanremo, in cui facevano ferocemente il verso ai vari cotugno nazionali. Sono così passati in pochi mesi dal sottobosco musicale ad una fama indubbiamente notevole, giustificata almeno in parte dal fatto che sanno sicuramente suonare assai bene. È chiaro comunque che il loro successo tra le frange giovanili deriva dall'irriverente fascino del proibito, che si trova nelle loro storie, anche nauseanti, nel loro linguaggio assolutamente mimetico rispetto alle varie gergalità urbane, nei loro testi ricchi di giochi linguistici paradossali, divertenti, anche piuttosto arguti. A poco servono comunque le analisi più o meno sociologiche sul fenomeno Elio e le storie tese, un gruppo che rispetto ad altri trasgressori di casa nostra, dalla celebrità piuttosto provvisoria, potrebbe durare più a lungo, se non altro per la grande resa che sanno dare nelle esibizioni dal vivo. Domani sera, nel concerto organizzato da Arcinova ad Olmi, ne daranno un'ulteriore dimostrazione. Loro era l'innovazione, adesso l'innovazione sono che cosa? Chi è più trasgressivo al Sanremo? Cioè, per me la trasgressione, loro erano degli ottimi musicisti. Sono ancora peraltro, perché fanno delle cose. Poi sai bene che Elio è legato a Treviso, perché viene anche spesso per problemi che ha avuto il figlio, e quindi anche spesso qui da queste parti. Per di più loro hanno anche, come si dice, sono stati produttori di un gruppo trasgressivo, una cosa molto locale, ma che erano i Ribrezzo Senza Futuro. Organizzarono, per dirti anche nella loro cosa, il Festival di San Scemo, proprio in contrapposizione a quello che era il Festival di Sanremo. Ma io vengo da un'altra generazione, per me la trasgressione veramente, sia musicale sia sul palco, era per me gli Schiantos. Senti, però ti faccio una domanda, tu hai visto il Sanremo di quest'anno? Sì, no, ho visto qualcosa così, ma... Queste trasgressioni visive più che musicali, tu che hai cultura musicale, come l'hai valutato? Mi sembrano quasi preconfezionate queste cose, cioè nel senso che tutto quello che è venuto fuori poi Sanremo deve far parlare di sé comunque al di fuori della musica. Io sempre rimane un po' di musica dopo Sanremo? Rimane un po' di musica dopo Sanremo? Ma rimane sì, questo è sicuro. Io non sono uno che amo il rap o cosa del genere, perché per me la musica italiana deve rimanere su una linea, come si può dire, melodica. Se vuoi vedere il successo internazionale, noi abbiamo degli ottimi musicisti, uno come Vasco, che lo adoro dal punto di vista musicale, dei testi, roba del genere, non ha successo internazionale per questo motivo. Farà inorridire, però, vedi Laura Pausini è un personaggio internazionale, Ramazzotti. Il volo si vede che è tutto un altro tipo di realtà. Però la melodica, hai ragione tu, esce. Abbiamo degli ottimi cantanti o cose del genere, però non rimane un prodotto stranamente
anche se io non li amo appunto sul fatto del déjà vu, perché non c'è nulla di nuovo, ma comunque hanno introdotto o hanno avvicinato o stanno avvicinando la musica giovane, i Maneskin, che hanno riproposto il rock. Questa è la cosa strana di questo gruppo, che è un successo internazionale. È vero, questa è una bella lettura. Senti, Rolling Stones o Beatles? Un amico, io sono... Spandau o Duran Duran? Io ti dico, io sono un beatlesiano, ma amo i Rolling Stones. Un carissimo amico e musicista dicevo, i Beatles sono per ascoltare, i Rolling Stones per suonare. Invece Duran Duran e Spandau? Spandau. Però allora invece ti porto davanti al Palaverde nel 1990. Vediamo i fan dei Duran Duran prima del concerto del 1990. Sentite che cosa ha recuperato Tino Giacomi quella volta. Perché sei venuto? Ti piace la musica di questi? No. No. Perché sei venuto? Per curiosità. Per vedere cosa? Per vedere gente che suona. Ah, la gente che suona. E te? Io sono venuta perché secondo me rappresentano una parte della mia gioventù quando avevo 15 anni. Sempre Duran Duran. Allora... Ah, per quello ti ricorda la gioventù? Sì, adesso mi piacciono le canzoni moltissimo, loro un po' meno, mi piacevano di più qualche anno fa. Ah, li hai traditi adesso? No, mi piacciono lo stesso molto, però vengo appunto perché sono loro, insomma. E tu sei innamorata di Simon? No, mi piacciono molto, ma non definirei amore. E tu che sei lì? Cosa faresti per passare una notte assieme? Di tutto! Senti, girati, guarda che la mamma ti vede lo stesso. Da dove vieni tu? Voglio la mamma. Da Rossoro. Da dove vieni tu? Belluno! Rovigo! Sì, Belluno! Da quanto tempo siete qui? Dalle 3! Ma perché fate tutta questa fatica? Ci piace tanto! Simpatici e tutto sono! Ma cosa hanno di speciale? Ma voi studiate, cosa fate? Artistico! Cosa studiate? Simonologia? Cosa? Studiate simonologia? Sì! È un hobby da approfondire. Ah, ho capito, ah sì. Senti un po', cosa c'è tu? Stai protestando, sei più seria? No, non fate domande tendenziose perché voi giornalisti andate sempre in cerca del fanatismo, di queste cose qua. A me sembra. E invece cos'è? Ma non è fanatismo, solo vogliamo un'ora e mezza di divertimento, basta. Tutto qui. Noi ci accontentiamo. Questi qui erano le fan del 1990 fuori dal Palaverde di Duran Duran. È cambiato molto, io non vedo più scene di fanatismo così ai concerti, vedo magari addirittura forse i fanatici continuano a essere gente della nostra età. No, ci sono ancora, perché adesso magari un po' di tempo che non a Verona magari non c'è più un festival barbo del genere, però ogni volta è un pezzo che non c'è più il festival. Sì, ma nel backstage comunque anche quando fanno adesso a settembre che sì, fanno i Music Wind Awards, il retropalco nell'entrata degli artisti è transennata e... Sì, ma l'età è cresciuta. Questi lì avevi ragazzine 18enni, 19enni, io vedo poche giovanissime, vedo magari più gente come ma sai, è cambiato un po' tutto, perché come una volta c'erano le discoteche che erano diciamo l'epicentro un po' per noi tutti giovani, oggi non c'è più questo mito, non c'è, arriviamo alle discoteche, però quello che volevo capire, riescono ancora secondo te ad emozionarsi i ragazzi con la musica, con i concerti, oppure la digitalizzazione, il fatto di avere tutto sul telefonino, musica compreso, ha azzerato qualunque tipo di emozione? Sai, la musica, come dicevo prima, è ascoltata in maniera distratta. Noi quando usciva un disco eravamo anche in negozi di dischi, non esistono più, non c'è più il passaparola. Oggi dimmi tu quale trasmissione radiofonica o musicale
ascolti o ti informa. Oggi c'è la fortuna, diciamo, come c'era un tempo, ma oggi molto di più, di giovani che vanno a pescare dalla discografia dei propri genitori, e dall'altra parte vedo anche mia figlia che va ad emozionarsi di gruppi che non esistono più, dai Purple, ai Pink Floyd, ai Genesis, a quella che era la vera buona musica, e rispetto a quella attuale si la segue, però ecco, io volevo non è un caso che The Dark Side of the Moon ancora è tra i primi 100 dischi più venduti. Io volevo portarti qui per un 74. Per un altro tema anche, cioè perché quei dischi avevano sì musica, ma avevano anche impegno, cioè i testi non erano fatti a caso, avevano ad esempio The Wall con i Pink Floyd. I testi ci sono anche adesso, perché vedi i musicisti rapper e roba del genere, in quella fascia lì c'è una forte denuncia per quanto riguardano i temi sociali, per quanto riguarda l'uguaglianza, per quanto riguarda queste cose, ma anche abbastanza in fraseggi abbastanza anche duri. C'è questo tipo di impegno, però non c'è più quella linea come c'era una volta. Il cantautorato era prettamente di una certa linea politica, di denuncia, e qualcuno anche più profondo, per esempio Claudio Lolli, che è più famoso ho visto anche le Zingare Felici. Oggi la musica è abbastanza superficiale, a parte, diciamo, una fascia di Senti, se io ti dico Harry Belafonte? Belafonte fa parte di un altro tutt'altro mondo. Tu penseresti mai che uno come Harry Belafonte fosse impegnato, tra virgolette, politicamente, che avesse portato questo suo impegno addirittura in provincia di Treviso? No, perché Harry Belafonte non l'ho vissuto in prima persona come regista, e dall'altra parte la sponda, diciamo, americana sulla quale lui si muoveva, anche per gusti personali non l'ho mai seguito. Mi fa piacere, ed è una novità per me quello che adesso andiamo a sentire. Perché Harry Belafonte è venuto invitato dall'allora presidente della provincia di Innocenti nel 1988 a fare una visita all'interno proprio del palazzo della provincia, con, devo dire, un notevole successo non solo dei dipendenti ma anche di tanti giovani che sono venuti lì. Poi sentiremo una sua frase, un suo impegno, devo dire, politico, che annunciava ciò che poi sarebbe stata una sorta di svolta per quanto riguarda il Sudafrica. Ma vediamo l'inserto, ed è il C19. Fa parte della storia di ognuno di noi, la sua musica è in qualche modo un sottofondo per tutti noi. I must first of all express my regrets of not being able to speak Italian. Prima di tutto vorrei dire quanto mi dispiace che non posso parlare italiano. But even if I do not speak the language, Ma anche se non parlo questa lingua, the language of art, la lingua dell'arte, the language of music, la lingua della musica, e sono riuscito a prendere tutto l'accordo di tanta gente in tutti i posti del mondo. the human family La famiglia umana should be treated as one. si dovrebbe trattare come un'unica. But Comunque, it was certainly something that we have all hoped for era certamente qualcosa che over a quarter of a speriamo century. per quasi 25 anni. And I would have loved nothing better than to celebrate that moment here in Treviso. Mi avrebbe piaciuto moltissimo festeggiare questo momento qui in Treviso. As we've come to understand events, Ma abbiamo capito adesso gli avvenimenti. Nelson Mandela is moving closer and closer to that moment, Nelson Mandela si avvicina a questo momento, but it has not been given to us yet. ma non è stato ancora dato. E qui abbiamo l'impegno perché lui parla di Nelson Mandela, uno che canta Matilda. Sì, però diciamo che l'impegno c'è anche oggi, cioè anche se, diciamo, non ci sono,
mancano un po' quei personaggi di un tempo che potevano essere Lennon, vi dicendo, però vedi anche Gilmour per la sua posizione nell'ambito della guerra in Ucraina, uno come Bono degli U2, la sua voce la fa sentire sui temi diciamo, sociali. Diciamo che forse a livello internazionale mancano un po' quelli che erano i leader, diciamo, le persone, le figure principali, perché oggi se tu dovessi elencarne 5 o 10 di personaggi musicali, c'è un po' di difficoltà, ti viene facile a ripescare i personaggi di un tempo. I ragazzi di oggi ci hanno perso o ci hanno guadagnato rispetto ai ragazzi di ieri in termini di musica, di emozione, di capacità di vivere delle situazioni? I giovani di oggi hanno, sembrerebbe di no, ma hanno coscienza a livello politico di quello che io vedo mia figlia che sembrerebbe che sia assente completamente, invece quando parlo di certi temi è ben preparata. Forse dal punto di vista ecco, delle emozioni legate alla musica mancano un po', ma sai, io posso anche sbagliare, ma per me negli ultimi anni, ultimi decina, ma forse anche più, c'è stata un'involuzione creativa in generale, dalla musica all'arte, alla cultura. Non ci sono più delle esplosioni come può essere stata una volta diciamo, la pop art o certe forme di moda anche musicale che si accompagnavano alla cultura, all'arte in generale. Oggi dal punto di vista di moda cosa c'è di nuovo? Dal punto di vista dell'arte cosa c'è? Quali sono le nuove idee? Cioè, insomma, niente di nuovo in poche parole. E forse proprio è un periodo, cioè, sono anni abbastanza piatti, secondo me. Allora, adesso noi ci fermiamo per un po' di pubblicità, stiamo arrivando nel momento, diciamo, giusto, mettiamola così, riprenderemo con un concerto dal Palaverde di un quartetto che poi è diventato un quintetto e adesso purtroppo è rimasto un terzetto perché uno purtroppo ci ha lasciato. Dopo la pubblicità. Beh, di vedere i Pooh al Palaverde, questo è il primo concerto che noi abbiamo registrato, che abbiamo in tech sostanzialmente, anche se mi raccontavi mentre vedevamo le immagini, i Pooh sono quelli che di fatto hanno inaugurato il primo concerto. Sì, il Palaverde è stato inaugurato proprio da loro, il primo concerto fatto nella struttura di Villorba, che poi ha ospitato, credo, il top della musica di quel periodo, sono stati proprio i Pooh. Ma ascoltando quella musica a me è venuto in mente come veniva ascoltata in maniera chiedevi prima come era ascoltata la musica. L'immagine del mare. Tu andavi al mare e sentivi 50 radio con alcune stazioni sulla stessa frequenza, dopo una volta non c'erano molti FM, ma anche il primo periodo del
con le radio libere, una varietà immensa di suoni, di canzoni, o come c'era il jukebox nei bar. Oggi invece tutte quante con le cuffiette, c'è un silenzio, ci sono quasi quelle delle onde. Com'è cambiato anche questo tipo di approccio? Senti, allora, siccome abbiamo pochissimo la tempo... canzone dell'estate. Aspetta, 10 anni che non se ne parla, dopo il Festival Bar non c'è più. Lo so, in effetti, il tormentone. Questa è una bella riflessione. Adesso che si va verso il mare, verso l'estate, fateci caso, mancano i tormentoni e soprattutto manca quel suono che si framestava alle onde del mare, è vero, e il vociare poi delle persone che erano vicino al tuo ombrellone. Adesso invece ti porto in discoteca, ci stiamo avvicinando sempre di più a discoteche, che è il luogo del divertimento dei ragazzi degli anni '80, divertimento e anche trasgressione, però adesso andiamo al divertimento. Ti porto a cantare una canzone, vi porto a cantare una canzone, è il 1983, è una discoteca di Treviso, e a cantare questa canzone insieme a noi o con noi è un tale, si chiama Lando Fiorini, il inserto è il 24. Senti la canzone e poi sorridi con me. Questo ragazzo della via blu si divertiva a giocare con me. Un giorno disse vado in città e lo diceva mentre piangeva. Io gli domando, amico, non sei contento? Vai finalmente a abitare in città. La troverai le cose che non hai avuto qui. Potrai lavarti in casa senza andare giù nel cortile. In archivio noi ce l'abbiamo archiviata come... Guarda, io per come si muove, per la canzone, e perché lui faceva parte del clan, è Lorenzo Pilat, in arte Pilade. Ho appena sentito la voce ho detto questo è Pilade, infatti ecco, perché purtroppo il nastro abbiamo cercato di riversarlo, però è un po' rovinato. È Pilade. Ma allora lui racconta chi è. Pilade è un musicista triestino. Adesso non sovviene, ci sono 2 o 3 canzoni molto... Lorenzo Pace Pilat, sì. Diceva e lui ha esordito con il clan, ha contribuito ad alcune canzoni di Celentano, che sono state anche molto famose, poi ha lasciato il clan. Non ha più avuto quel successo come poteva essere di un tempo. E quindi diciamo mettiamo a posto l'archivio, quindi mettiamo Pilat, non mettiamo... Per me è Lorenzo Pilade. Bene. Cioè Lorenzo Pilat in arte Pilade. Ecco. Veniva spesso qui a Treviso, lui, perché lui era legato però nel nostro ragionamento di questa sera, allora vedere una session dal vivo dove si canta Il ragazzo della via Gluck in discoteca, ma perché siamo nell'83? Ma non eravamo già un po', diciamo, datati come canzone? Quindi no, perché comunque tu senti la pubblicità, è tutta musica disco degli anni 70. Cioè noi siamo vissuti un periodo d'oro della musica. Cioè, è comunque anche quello che era il top del rock and roll, da Rock Around the Clock piuttosto che l'Electric Quiz Game e altri, anche se erano di 20 anni prima, diciamo che quei successi ci sono riportati anche nel nostro periodo. Scusa Alessandro, ci fai vedere anche i volti di chi ascoltava questa canzone? Sì, ma sai, il ragazzo via Gluck è anche adesso capisci, è un cavallo di battaglia. Esatto, no? Ma volevo vedere, ecco, le immagini, adesso purtroppo, ripeto, le immagini sono rovinate, sono datate, però anche i volti di chi frequentava le discoteche. Pilade. Sì, ecco, l'ho confermato, quindi abbiamo questa news. Guarda i volti invece di chi... Sono giovani, però sono molto acqua e sapone, non so se ci fai caso, sono profondamente diversi rispetto ai giovani che noi vediamo. Ma anche il tipo, vedi, anche come... le donne avevano ancora la femminilità. Quando diciamo nei primi anni '80 hanno incominciato le donne non esaltare, portavano magari pantaloni larghi o lunghi, lì c'era ancora
un amore un po' anche nel vestire, che non era importante, diciamo, l'abbigliamento per chi andava. Occhio che vi porto 10 anni dopo, quindi qui siamo nell'83, adesso vi porto nel 1993 a Jesolo a vedere un servizio in discoteca a Ferragosto. L'inserto è il 25, guardate la differenza. È arrivata la notte di Ferragosto, una notte che si può quasi paragonare in quello che è il periodo estivo alla notte di San Silvestro, un grandissimo veglione. Come si divertono gli amici della notte, che locali scelgono e cosa provano, quali sensazioni provano in questo Ferragosto, lo scopriremo tra qualche istante. Siamo con Glenda e Silvia. Glenda, cos'è per te Ferragosto? Vacanza, divertimento, gioia, casino. Per te Silvia? Vacanza, divertimento, gioia e casino. Anche per te, proprio uguale. Ma avete trovato questo gioia, vacanza, divertimento, casino a Jesolo? Sì. Per te? Anche? Cosa prevedete per settembre, finito l'estate, perché ormai sta quasi finendo anche l'estate? Discoteca. In qualsiasi caso imperterrite? Sì. La tua musica preferita, Silvia? Techno. La techno. Un Ferragosto molto caldo per Glenda e Silvia. No, per Silvia e Glenda abbiamo cambiato. Siamo in una situazione un po' scomoda questa sera, vediamo un attimino cosa succede per gli amici di Ferragosto. Ciao, il tuo nome? Caterina. Andrea e Caterina, come state passando questo Ferragosto? Bene. Fantastico. Il caldo, vabbè, ma non importa, non è questo l'importante. In ferie qui a Jesolo? Fino a quando? Purtroppo fino a domani. Io fino alla settimana prossima. Per voi cos'è Ferragosto? Cosa rappresenta questa festa? Il plan. Il plan. E questo ci fa piacere. Aiuta, voglio uscire! Ferragosto 93, questa calda estate vista un po' dai protagonisti della notte, da Robby Santarelli. Ciao Robby. Ciao, come va? Benissimo. Per te cos'è Ferragosto, questa grande festa dell'estate? Ma per me il Ferragosto è il culmine dell'estate, cioè una notte in cui è tutto permesso, casino, esagerare al massimo proprio. E penso che succederà questo. La nostra amica invece cos'è per te Ferragosto? È sempre una giornata mega, ci si diverte un casino e l'acqua non manca mai. Soprattutto. Paragoneresti il Ferragosto alle notti di San Silvestro? No, è molto più bello. Più bello il Ferragosto? È più bello il Ferragosto. E viva l'estate! E viva l'estate! Che differenza, eh? Sì, qua mi viene in mente la dualità che c'era al tempo tra Jesolo e Rimini, o Riccione, per quanto riguarda le discoteche, le discoteche. Però anche i costumi cambiati, no? Sì, però prima hai fatto vedere un'immagine di un locale, diciamo, nel periodo invernale, qua siamo in periodo estivo e quindi diciamo la trasversalità. Anche i volti sono diversi, il trucco, le cose. Beh, anche il genere musicale è completamente diverso rispetto a quello. In 10 anni siamo cambiati. Ricordate che negli anni 70, quando è nata la dance, c'erano i jeans a zampa d'elefante che oggi non credo che si sono. Senti, sei pronto per il finale, il gran finale? Sì. Allora, adesso vi raccontiamo quello che è il servizio che poi fece anche molto discutere perché andò in onda sul telegiornale di Antenna 3. Siamo il 22 giugno del 1988, Rick Cesarano propone in redazione un servizio davvero particolare che si svolge che riguarda una serata un po' particolare che viene organizzata in una discoteca di Monfumo. Vediamo il servizio, poi raccontiamo annessi e connessi. Attenzione al finale del servizio. L'inserto è il C26, vediamolo assieme. Seno Fantastico 88, questo è il titolo di una discutibile quanto eccentrica manifestazione che si è svolta in un locale di Monfumo. Protagoniste le donne con i loro attributi fisici, si intende. Voglia di sentirsi dive da una parte, gusto della trasgressione dall'altra, la parte del pubblico che a quanto pare si diverte con sempre maggiore difficoltà. Una
discoteca come ce ne sono tante ovunque nella Marca e fuori. È la nuova chiesa, l'oratorio moderno dove le giovani generazioni vengono educate al culto di valori che i sociologi definiscono di consumismo o materialismo spirituale. Insomma, mettiamola come vogliamo, sta di fatto che qua dentro vengono educati per diverse ore settimanali i nostri giovani. Che cosa ricevono? Musica naturalmente e anche altre proposte. Questa sera ad esempio è in programma uno spettacolo diverso, originale nel suo genere, ma non tanto, una mostra di seni femminili si intende. È la proposta ricreativa della serata. Le protagoniste saranno loro, queste ragazzotte in forma che vengono da diverse città italiane. Niente Veneto per carità, meglio esporsi lontano da sguardi domestici. Sono le ragazze 88, niente femminismo, niente impegno politico, ma soltanto un edonismo spinto, un culto esagerato per il corpo. Perché lo fanno? Cosa pensano? Ascoltiamole senza preconcetti, giusto per capire se ci riusciremo. Per te è normale presentarsi al pubblico in topless davanti a tanta gente per un'elezione che appunto... Non esattamente normale, diciamo che non è normale, ma lo faccio lo stesso volentieri. Hai un ragazzo? No. A casa cosa che dicono? Non lo sanno. Sai che ti devi esporre col seno davanti al pubblico, non hai vergogna? No. Ma cosa possono pensare le tue colleghe, cioè le tue amiche, le tue donne? Non mi importa cosa pensano, l'importante è che sia convinta di quello che faccio. L'importante è lo spettacolo? Sì. Si vergognano, ma neanche per sogno. Si divertono tanto, dicono. Il livello culturale è vario, va dalla terza media all'università. Questa, ad esempio, è insegnante di educazione fisica, è spigliata, disinvolta, come una professionista. Che male c'è, in fin dei conti? C'è chi mostra i vestiti, chi in sedere, è capitato a San Biagio, e loro mostrano ciò che madre natura ha offerto in abbondanza. E il pubblico? Eccolo qua il pubblico. Non sono assatanati di sesso, perché oggi il mercato offre ben altro, ma soltanto curiosi. Cosa ne pensa di questa manifestazione? Vero, me la vedo. Ma tu parteciperesti? Io sì. Perché non hai seno, sì, non ne ho di seno, quindi... Però sei qui a guardare. Ma gustar l'occhio non va male. Tra la folla ci sono anche non più giovani, tutti a guardare, anzi a gustarsi l'occhio. Ma manderebbero le loro figlie sul palco con il, come dire, petto in fuori? Ma lei la figlia la manderebbe sul palco a partecipare? Lascio la scelta a lei. Ma dipende, quando c'è l'età può andare. Per me può andare. Quanto sono moderni e democratici questi genitori, è gente dei nostri tempi. La sfilata dei seni inizia, comincia il Totoseno. Chi vincerà? La serata è finita, la musica riprende. Tutti siamo diventati un po' più poveri, ma forse non lo sappiamo. Per prima lei, che considera il pudore delle nonne roba vecchia e sorpassata. E per dimostrarlo, guarda che ti combino di fronte alla telecamera. Se al tempo si discuteva se si poteva mandare in onda o no, oggi fa sorridere. Però c'è da fare come dire, un escursus sociologico di quel tempo, dalle interviste anche alla serata, perché adesso non sarebbe neanche più trasgressione o roba di questo genere. Anzi, forse no, io credo che se organizzassero una cosa del genere per una questione di goliardica, come si dice, ci si andrebbe solo per una questione di goliardia, tanto per fare un po' di chiasso così, per stare in compagnia. Quella volta lì io ricordo successe un mezzo finimondo per questo servizio, perché poi sai far vedere alle 7:30 cose di questo genere. Infatti vedi che venne un po' mediato. A quel tempo questa TV era diciamo l'alternativa più valida rispetto alla Rai, rispetto a tutto, era più avanti rispetto. Capisci che andare in onda alle 7:30 con una cosa di questo genere ne abbiamo combinate via, però devo dire sì, sono solo una parte, perché forse ti ricorderai quella volta che siamo andati a registrare
a Lignano, tutto il camera sopra la cosa. Ma non devi spoilerare subito, perché sennò le prossime puntate cosa facciamo? Quella era la cosa della festa delle donne. Esatto, lì invece la trasgressione era a rovescio. Perché poi loro non sapevano nulla, che con le telecamere nascoste ci siamo messi lì a vedere invece proprio la reazione a rovescio, perché siamo andati a fare uno spaccato di questa realtà. Perché il tempo è finito, abbiamo già detto praticamente quale sarà la prossima puntata insieme. Ringrazio Rick Cesarano, ringrazio tutti voi per l'attenzione. Abbiamo cercato di raccontarvi il passato come sempre per una riflessione sul presente e anche una progettualità per il futuro in tutti i sensi, prima con la politica, poi con il costume, ma guardando soprattutto i giovani. Grazie e noi ci vediamo la prossima settimana.